Vasquez sulla tre quarti, prova a liberarsi con un tunnel di un avversario, perdeva il pallone ma lo recupera il pallone, Corrigoni, ancora Vasquez, con la suola, il tunnel, il doppio tunnel, gran giocata davvero di Francovasi, il triplo, triplo tunnel, che giocata del buono. Vasquez sulla tre quarti, prova a liberarsi con un tunnel di un avversario, perdeva il pallone ma lo recupera il pallone, Corrigoni, ancora Vasquez, con la suola, il tunnel, il doppio tunnel, gran giocata davvero di Francovasi, il triplo, triplo tunnel, che giocata del buono.